Prepariamo gli spaghetti con pomodoro e rucola selvatica. Mettiamo in padella pomodoro, aglio, olio e sale. Lasciamo soffriggere per pochi minuti. Aggiungiamo la rucola selvatica ben lavata prima. Spegniamo il fuoco, mettiamo il coperchio sulla padella e lasciamo riposare per circa 10 minuti. Nel frattempo cuciniamo i nostri spaghetti. Appena ben cotti, scoliamo e versiamo direttamente sui piatti. Aggiungiamo il nostro preparato di pomodoro e rucola selvatica. Spolveriamo con un po' di formaggio, meglio pecorino e serviamo a tavola. Buon appetito!